grandioso. Sì, sì. Devo dire strepitoso vedere queste immagini così emozionanti che ripercorrono la storia di questo grande artista. È anche bello rivedere quello che è stato, quello che è successo dagli esordi fino alla fine della sua carriera. Noi abbiamo organizzato tutto questo per emozionarvi e questo è soltanto il primo atto, poi vi regaleremo un altro contributo ancora più corposo. E proprio per questo vorrei ringraziare la direttrice di Rai Teche, Barbara Scaramucci. Va il nostro ringraziamento per averci concesso questi contributi. E adesso andiamo avanti con la nostra serata perché ci saranno dei personaggi sul palco che interpreteranno quello che è stato la grandiosità di Beniamino Gigli. Vi presento il personaggio che tra poco vi chiamerò sul palco, che arriva direttamente dalla televisione. Lui è un poeta, il poeta quotidiano del programma Rai 1 Mattina. Dal 2001 al 2003 ha pubblicato ogni giorno una poesia d'attualità sul quotidiano Il Popolo. È l'autore del poema Mi svelo ma in animo nuda ed è stato anche letto in numerose serate da molte tra le più grandi attrici e dai nomi prestigiosi dello spettacolo italiano. Ha pubblicato la raccolta di poesie Il filo di lana e molti poemi brevi. Dirigente e coordinatore di Rai 1 e Rai 2, è attualmente direttore dei grandi eventi internazionali della Rai. Abbiamo il piacere di avere con noi questa sera sul palco dell'Arena Gigli Antonio Bruni. Buonasera Antonio. Buonasera, grazie. Beh, per noi è un onore averla qua, in rappresentanza anche di della RAI e di coloro che hanno dato un contributo per ricordare Beniamino Gigli. Ma io la ringrazio anche a nome di tutti per aver risposto a questo invito e questa sera lei ci presenterà un breve poema, lo interpreterà. Il canto è un senso d'amore. Perché proprio questo titolo? Questa è una frase di Beniamino Gigli che lui ha scritto nel suo libro di memorie. Questo libro di memorie è un libro bellissimo perché narra tutta la vita di Gigli dall'infanzia fino agli ultimi anni, scritto da lui con grande passione e con grande lucidità e memoria. Ed era una frase che gli diceva da piccolo sua madre. E questa frase l'ha guidato in tutta la sua vita. Ne ha fatto il motivo del canto. Bene, questa sera interpreterà alcuni versi proprio tratti da Il canto è un senso d'amore, ma non sarà solo su questo palco. Abbiamo con noi altri due interpreti, grandi interpreti, che saranno qui a leggere, ad interpretare per il nostro pubblico. Li vorrei chiamare sul palco, sono Bruno Maria Tallini e Alessia Raccichini. Accogliamoli con un applauso. Buonasera e benvenuti. Buonasera. Bene, a questo punto la formazione è così schierata, io credo che è arrivato il momento di lasciare il palco tutto quanto a voi. Prego. Grazie. Il canto è un senso d'amore. Mia madre me lo insegnava tenendomi stretto la sera. Calore di latte e di voce mi hanno destato il respiro, donando alla gola missione. Mi ha spinto a elargire con l'ugola a ignoti in ascolto nel mondo l'affetto dei giorni nascenti. Mamma, son tanto felice perché ritorno da te. La mia canzone ti dice che è il più bel giorno per me. Mamma, son tanto felice di vivere lontano perché. Nanna ninna, ninna nanna nanna ninna. La cicala ha un violino, è un tamburo il ciabattino, ciuccia mamma il vitellino. Fa un acuto l'asinello, dormi bimbo, dormi bello, ecco il re col suo mantello.
La campagna canta piana, fischia il ghiro nella tana, scorre allegra la fontana. La civetta è sul castello, dormi bimbo, dormi bello, ecco il re col suo mantello. Trilla il grillo sotto i tigli, tutti ronfano in giacigli, c'è silenzio tra i conigli, rana gracida il ruscello, dormi bimbo, dormi bello, ecco il re col suo mantello. Ninna nanna nanna ninna ninna nanna nanna ninna. Chieti al Dio qualche giamante dalla balsa ove è finita, corre al mare che a sé cambiano i tempi in miseria, non compra più scarpe nessuno, risuonano zoccoli in strada, invecchia tomaia in bottega, il ciabattino dispera, la cena comincia a saltare, che fare con tanta famiglia? Miracolo, arriva un'offerta da Chiesa del Borgo, un lavoro. Mio padre si fa sagrestano, un tetto, minestra e poi basta. Ma siamo felici, bambini! Che gioia suonar le campane! Campan, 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 campane, bom, campane, bom, campane, bom. Campan, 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 campane. Bom. Rintoccano stalle e pagliai. Bom. Silenzio rurale che vibra. Bom. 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 Travolgono suoni artigiani. Sussultano i petti al richiamo. Festose e chiare al mattino. Campan, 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 campan. Raccolte e severe la sera invitano a giungere dita. Accendono ceri a raduno. Se tentano ruvide mani domare i sordi batacchi e in note armoniose mutarli, che voglia montare la torre, lasciarsi al fuggire di corde, lasciarsi oscillare dal bronzo, aprirsi in note volanti, in ali di canto soffiare, espandersi in gara col vento, sfrattare colombe tubanti, negli ultimi sogni infilarsi, orecchie invecchiate addolcire. Il nome mi viene additato dai vecchi in ascolto sull'uscio, quel bimbo che canta è lo canarino dello campanile. Vittoria, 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 mio cuore. Non lacrimar più, non lacrimar più, è sciolta d'amore la vil servitù. Vittoria, vittoria, mio cuore. Non lacrimar più, è sciolta d'amore la vil servitù. E sciolta l'amore per sempre.
con voce e null'altro. Non abili mani nel fare, non genio di lucro in commercio. Speranza di vita tranquilla, di lento progresso nel borgo, destino di semplice gente? Ma mai mi son chiesto di scegliere un altro mestiere. So solo cantare, e l'ho fatto. Bambini con toppe pulite in riga con gli occhi al maestro. È un coro di chiesa rurale che diventa pittura murale. Si ingloba precisa nel quadro del grande artista nostrano. Madonna, che ha ai piedi un gattino, mi sembra indicare a usignolo che è solo nel bosco ed intona dolcezza d'esistere in piume. A questa missione mi invita. Tu che sono gli angeli amanta puro solisti bello in calume che dall'amor toglia attora a tu che in seno agli angeli solisti bello mi affascina il mondo lontano, variante in palazzi e paesaggi. Ma nulla mi torna più bello della mia marca nativa. Ombrelli, grondanti pinoli. Le viti in abbracci succosi a giovani ulivi contorti. Pennelli di grazia, i cipressi, salutano il vento leggero. Colline che ondeggiano al mare e rendono lieto il mattino. Le case si appressano a passi al borgo di piccole torri, tra loro abbracciate in decoro. È festa, con drappi in finestre, le donne in merletti e sottane, bambini in attesa di dolci. La banda infuoca di ottoni i vicoli che fan girotondo, e che già in vibrar di finestre. Sassofono soffio, tentando di renderlo simile a voce, al ritmo degli altri mi allineo. Divisa abbondante si gonfia, marciamo tra applausi e note, la musica è popolo allegro. Maschera, chiudo il mio aspetto per rendere nuda la voce. Mi innalzo, spavaldo e gagliardo, mi incurvo, beffardo e maligno, mi bagno di lacrime e ardore. Strabilia sentirlo riempire con eco di petto potente le curve di palchi e loggioni. Non ho più un volto in me stesso, ma assumo la storia e la vita di un altro che mai è esistito, che è stato animato su carta, che ha tatto e odori non miei. Passione diamante che avvolge nel corpo ed intensa accarezza. È la voce dell'uomo italiano. La maschera accende la scena, mi svuota nei giorni normali, scolora negli occhi i pensieri. Famosi la voce e il nome, strumento prezioso di incassi.
Vorrei per un'ora incontrarlo, avere per me un suo sussurro. Ignoro chi sono davvero. Gli affetti che attendono invano le briciole di oro per loro. Rimando, prometto, concedo, raccolgo successi e mi involo. Sorride, ma in foto lontane, e l'eco di applausi traduce saluti in telegrafo, brevi, auguri e promesse di abbracci, assegni e regali per posta. Scena ogni sera è gettarsi dal volo d'aereo, sortita che non si ripete, il faro che taglia lo spazio, mi isola, nudo e inebriato, esalta l'istinto del divo, dall'ombra emergono occhiate, silenzio sospeso, interrotto da tossi importune e nervose, le tavole accettano il passo e vibrano fino alle dita. Aiutano a voce ad uscire. Non tento incrociare lo sguardo di chi mi è già caro e attendo e è parte del corpo che incalza da palchi, logione, platea, il pubblico è giudice e paga. Reclama emozioni, illusioni, si infila fin sotto il costume, si lega al mio fiato nascente e sostiene dal rischio di inciampi. Traduco il mestiere in virtù, assumo la forza del vento, solletico mani in attesa. I paesani, parenti in lunghe catene, famiglie spezzate e speranti, partiti in cerca del pane, con occhi che dicono fame. Già parlano male italiano, gesticolano la nuova lingua e tentano entrare in contatto con volti sprezzanti e di ghiaccio, con regole dure ed oscure. Comprendere è ancora più ostile di farsi capire in richiesta. Chiesa. Persino preghiere non hanno calore. L'accento straniero trasforma latino in suoni di gomma.
ma dove trovare il fervore di battersi il petto e cantare l'odore di voci nostrane? Lontano li incontro in teatro. Dispersi si stringono attorno, coi fiori dei nostri colori. Dialetti ripieni di affetto. Le mani mi sfiorano in tocco stupiti che parlo normale. Mi offrono un senso di casa, profumi di nostra cucina, le dediche in foto e gli abbracci mi resta di loro. Cometa di volti e di nomi affollati. Qualcosa di noi che si estende. Amo tirano la rondini, dal mio paese affetto senza sole, cercando primavera di viole, nidi d'amore di guariti te. Che suonano sane, intere arrotondano voce, che piana al suono aderisce, si scrive, si legge ed è chiaro, rischiarano animo i suoni e danzano chiare vocali attorno ad accenti precisi. È flauto la frase e respira, non strascica sensi né fiati, non ordina brusco nei toni, è dolce in preghiera e in amore, nel canto si volge in sublime. Italiano, la lingua che esprimo e che amo. Incanati sorridono dal cielo, una luce calzone tocca mezzo il La voce che hai donato è la nostra e resta tra i nostri tesori. Paese dell'arte e del canto. Il dono di averti nel mondo fa luce in questa serata. Complimenti, veramente grande interpretazione. L'applauso va ad Antonio Bruni per la realizzazione di questo. Il canto è un senso d'amore, ma anche ai nostri interpreti, grandi interpreti, Bruno Maria Tallini e Alessia Raccichini. Prego. E anche il regista Luciano Gregoretti. Il regista Luciano Gregoretti. E il nostro regista Luciano Gregoretti, al quale va un grande ringraziamento. Se vuole entrare sul palco io lo inviterei, eccolo qua. Ideatore, regista, organizzatore di tutto questo. Vorrei chiamare Beatrice con me, perché abbiamo un omaggio da donare a tutti i nostri ospiti qua sul palco e quindi vorrei Beatrice che ci porta questi doni, questa... Intanto una medaglia per Antonio Bruni da parte dell'amministrazione comunale di Porto Recanati,
un grazie per essere intervenuto, per aver accolto il nostro invito. E per i nostri due grandi interpreti, anche per loro, due omaggi. Un libro e una pergamena. Ovviamente non potevamo mancare in questa occasione, abbiamo un ospite, una signora, e quindi abbiamo dall'amministrazione comunale anche un bel mazzo di fiori che le doniamo per la sua partecipazione qua questa sera. Grazie a tutti i nostri ospiti, grazie Antonio Bruni, Bruno Maria Tallini, Alessia Raccichini, grazie per essere stati con noi.